Qua? Ma è troppo bella Ma di chi è? Ma che ne so? Ma è favolosa Ma è veramente favolosa Un piadono In ultima mezz'ora hanno messo una più bella dell'altra Mi viene un piaccio nelle macchine Ma è tutto rosso Chi? Ma è, stai proprio inocchiando Ecco, pensai che ti ho stappato Aiuto, aiuto Aiuto Auguri Vai Lilli, vai Vai Lilli Fatti col bancho Così come le antiche spiti Lasciamola, lasciamola Aiuto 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 Stiamo vivendo un dramma Lilli dai Poca roba, poca roba Un goccetto per te Che ascoli Scusi Qui è Che ascoli ma sei proprio brava eh grazie francesca quale preferito sembrano tutti uguali manco avessi avuto un bar poi il potere hai un polso ragazza e non solo quello anche il centro l'ho visto appositamente facendo arrastire ahahahah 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 ahahahah